Galeno afferma la stabilità della bile nera, che acutizza i sensi ma fa incanutire presto. Solo se costretti i saturnini s'arrabbiano, tuttavia senza concedersi all'ira. Indulgono ad una tenace noia e, combinata all'indole innocente, li fanno facile preda dell'astuzia. Adamo è il prototipo, il suo segno astrale è il Capricorno, ossia Saturno, a cui si addice il colore nero. Se il nero assorbe ogni luce, quale buco nero astronomico, cosa può far cader nell'umor nero? Ippocrate sostiene che una causa sia l'affaticamento dell'anima. Tuttavia il nero è un colore infausto ed i greci, dai molti dei, collocarono Saturno con Marte tra quelli cattivi. È da supporre ci osservino freddamente e, data la distanza dal sole, soffriranno la tristezza del reumatico. Se questo è il quadro del carattere, cerchiamo la composizione pittorica ad esso coerente. Celebre è la Melanconia di Albert Dürer, un'incisione del 1514. Un angelo dubbioso scruta il futuro con perplessità. Non medita né cerca se stesso. Conservatore rigoroso non getta neppure i chiodi, altri gli pungono la mente. Gli attrezzi dispersi sui piedi ci rammentano un famoso falegname, Giuseppe, padre affettuosamente incerto. Malinconia di uomo vecchio, sorpreso dall'ultimo fiorir miracoloso. L'angelo trasfere ruote, romboidi, ha altro a cui pensare. L'umanità gli è estranea, la giustizia l'ha appesa e la campanella della ricreazione è terreamente ferma. Per veder lontano è salito con la scala sul tetto, lui che potrebbe volare ad altezza metaforica. Tempo perso e la clessidra lo ignora. Intorno a lui l'innocenza infante è stanca e l'animale che giace nella parte bassa dorme. Manca Cupido, Bacco, Pan, solo un lontano sole, un arcobaleno monocramo. La sua mente è nell'oscurità. Basterebbe alzarsi, voltarsi là, da dove la luce viene, ed alla bellezza l'angelo triste donerà la coppa d'ambrosia. Non a caso manca musica, vino ed una moderata attività che, per il medico latino, sono un sano rimedio ad un eccessivo lavoro mentale. I figli di Saturno, i Saturnini, sono stacanovisti. Chiariamo subito la ragione profonda della malinconia. È il pensiero della morte, la sua irragionevole necessità. La falce che Saturno regge come emblema lo conferma. La conoscenza, il concambio del morso della mela, ci dovrebbe forse consolare. Sciaguratamente è incompleta e transeunte, rende il Saturnino consapevole che anche la bellezza, la conoscenza passa e non ci salverà. Tutto termina. Un tuffo nella vita e non c'è spiegazione dello spreco di amori, passioni, fatiche, affetti. Pacato è il Saturno di Pompei. Abbronzato come un contadino,
afferra la falcetta, pronto a dar l'esempio ai fannulloni. Che un Dio, il più lontano dalle umane cose, scenda per la battaglia del grano, a noi italiani non sorprende. Lo fece il Dux, dimenticando i festeggiamenti saturnali, preferendo le adunanze militari, ed irrigidendo il rito propiziatorio, auspicio di pace e prosperità. Tuttavia pericoloso, in quanto sovversivo, seppur per pochi giorni, in quanto i romani, quelli di un tempo, in quelle date rovesciavano i ruoli sociali, come il vomero svella la terra. Saturno annuncia il risorgere del nuovo sole, l'imminente primavera, il ciclo vitale, la ruota della vita, e ricade in malinconica riflessione. Gesù, ortodosso, nacque il 7 gennaio, Capricorno in purezza. Fu malinconico? L'avete mai visto ridere, sorridere appena, danzare, gioire? Mai. Eppure era figlio di Dio. O forse proprio per questo? Conoscere il proprio destino è morte anticipata. La gloria sarà nei cieli. La malinconia è uno stato dell'essere. Si occulta nella mente che sa che la vita è un gioco, ove il tempo tiene il banco. Torniamo al mito. Cosa conteneva esattamente il vaso di Pandora? La certezza di morire uscì quale verità. Pandora, che ogni dono porta, ne salvò uno, chiudendo in fretta la cesta, la speranza. La malinconia è lì, con i piedi su due staffe, certezza di morire e speranza di sopravvivere.